5, 4, 3, 2, 1, vai! destra 5, 100, al segno per tornante sinistro, 10, destra 5, 150, sinistra 6, 200, sinistra 6, 150, occhio destra e sinistra 5, per tornante destro, 40, bravo cattivo, un accenno destro, in sinistra 6, per destra 6, 200, destra 6, 50, un accenno sinistro, 100, destra 6, vai, 80, destra 5, tieni, in sinistra e destra 6, destra 5, chiude, 4, tieni, subito sinistra 4, per tornante sinistro, 20, destra 5, vai, 40, vista, occhio, ritarda, sinistra 4, credici, 100, destra 6, in sinistra 5, vai, 50, occhio, tornante destro, in accenno sinistro, 150, destra 6, chiude 4 al cartello, in occhio sinistra 3, chiude 2, tieni, in destra 1, subito in versione sinistra, destra 4, in sinistra 3, chiude 2, apre, 80, destra 5, 60, occhio all'umido, destra 4, tieni, subito sinistra 3, veloce, in accenno destro, in sinistra 4, 30, destra 3 meno, 30, facendo sinistro, subito destra, e sinistra 3 più, in destra e sinistra 4, occhio, in destra 2, taglia sporca sulla legna, per sinistra 2 più, 30, destra 2, due tempi chiude, 40, ritarda, sinistra 3, chiude, per sinistra 3 meno, in destra 3, subito sinistra 2, 10, destra 3 lunga e chiude, bravo Marino, 30, sinistra 4 lunga e chiude, sudosso, credici, in destra 5, mossa, vai, 50, sinistra 3 più, corta, in sinistra 4, vai, subito destra 3, bravo, vai, destra 3, sinistra 4, in sinistra e destra 5, 30, sinistra 3 buona, in destra e sinistra 4, vai,